Oggi presento il dizionario della lingua gotica, un dizionario etimologico. La lingua gotica nacque né più né meno nella stessa epoca delle altre lingue europee. Corre l'obbligo di presentarne il contesto con chiarezza, senza ambiguità, allo scopo di dissolvere una trama ingannevole che produce le favole della dipendenza e della filiazione tra le lingue. Una narrazione entro la quale da 2 secoli vengono presentati i rapporti intereuropei. Dobbiamo invece cambiare prospettiva e pensare alle lingue europee in termini di contemporaneità originaria. Dobbiamo essere subito chiari. La lingua gotica, assieme a tutte le altre lingue euromediterranee, è un accosto del linguaggio originario che fu parlato nel delta dall'Homo sapiens, prima che esso cominciasse la sua espansione. Invito a leggere il dizionario etimologico della lingua gotica, invito a leggere la sua prefazione metodologica per capire bene la questione. Da tale lettura scaturisce la testimonianza scientifica che la lingua gotica non nacque 6.000 anni fa, come purtroppo affermano molti dotti, ma le sue radici affondano in centinaia di migliaia d'anni. Sia chiaro, nel dizionario da me citato tali radici vengono testimoniate con metodo rigoroso. Detto in altro modo, la lingua gotica affonda le radici nella lingua nilotica o deltizia o lingua egizia. La lingua egizia apparve nel Mediterraneo come la lingua forgiata espressamente dall'Homo sapiens, quella da lui parlata nell'arco di millenni mentre discendeva lungo il Nilo dalle alture etiopiche. È intuitivo che la razza umana ebbe agio di organizzarsi in società e pertanto di evolvere il proprio linguaggio soltanto nelle zone ricche d'acqua, ricche di luce, su terre fertili, capaci di produrre molte piante e molti animali. Il nucleo primitivo della lingua gotica sortì dunque nel delta. La progressiva distinzione delle varie parlate oggi presenti in Europa è il risultato dello sfilacciamento della parentela a causa delle reciproche perdite di contatto tra clans, tribù, popoli che in origine vivevano affratellati. È intuitivo che le tribù di Sapiens divennero col tempo sempre più numerose. Possiamo facilmente descrivere la primitiva espansione umana che dal delta colonizzò il Nord Africa fino alle colonne d'Ercole, passando agilmente nell'Iberia grazie ad otri gonfi di fieno legati fra loro. Poi l'Homo dilagò in Francia, Italia, Corsica, Sardegna. Però varie tribù scelsero di staccarsi dal delta per andare all'opposto, a Canaan, attraversare la Turchia, passare i Dardanelli e stanziarsi stabilmente nell'attuale Romania. Solo così possiamo capire il fenomeno di 2 ceppi originari identici, europei dell'Ovest e europei dell'Est, ceppi linguistici che attualmente vengono classificati senza ragione come lingue neolatine, ossia come lingue fiorite dopo la colonizzazione romana, mentre invece la mia narrazione aiuta a capire l'arcaico cordone ombelicale dell'unitaria primitiva discendenza nilotica. Molti sono convinti che le lingue spagnola, francese, italiana, sarda, rumena traggano origine da Roma, ma non è vero il contrario. Lo strano latineggiare di queste lingue è un fenomeno originario arcaico. Mentre fu proprio Roma ad aver ricevuto per ultima tale linguaggio mediterraneo, come apprendiamo peraltro dallo strano affollamento di popoli e genti diverse entro le primitive mura romane.
Se insistissimo a catalogare neolatine le 5 lingue citate, allora saremmo autorizzati a pensare che pure la lingua latina è neolatina. Scusate il bisticcio. Ma è meglio tacere su questa diatriba, poiché in questa sede non è produttivo andare a piantare il vessillo della ragione sulle sciagurate ideologie che hanno nutrito i filologi romanzi. Proseguiamo la narrazione. Un altro ramo di Sapiens, superata Canaan, raggiunse la Mesopotamia e grazie ai 2 fiumi, nonché ai vari affluenti, esso divenne stanziale. Storicamente li conosciamo col nome di Sumeri, che significa abitatori delle città. Altre tribù, uscendo dal delta, si erano disperse pure in Arabia, altre in Turchia, altre in Grecia ed Illiria, altre sulle immense pianure dell'Ucraina. Noi conosciamo storicamente i preucraini come Cimmeri e successivamente come Sciti. Un'altra tribù di Sapiens aveva raggiunto il corso della Vistola e lo seguì fino al Baltico e poi traghettò. Questo ceppo fu lo stesso che dopo parecchi millenni sarebbe tornato dall'isola di Gotland alla Vistola, risalendone poi il corso ed entrando stabilmente nei confini bizantini. Questi sono precisamente il popolo dei Goti, del quale oggi intendo parlare. Notiamo però una millenaria unità tra le lingue germaniche ed intuiamo che tra loro vi fu una contiguità molto più lunga che potrebbe essere durata persino 10.000 anni. La presente cartina indica pure i territori celtici occupati dalle tribù germaniche in epoca storica, ma non posso dissiparmi nelle spiegazioni perché debbo andare avanti. Il quadro finora illustrato capovolge l'idea del gotico come lingua che allignò primamente nel gelido nord. Questo capovolgimento è del tutto logico e s'allinea al canovaccio culturale tessuto metodicamente dagli antropologi e dai climatologi. Infatti, i sapiens non scaturirono giammai dai ghiacci del circolo polare artico durante l'era glaciale, ma provennero dalle alture etiopiche. E ripeto che il primo linguaggio apparso nel Mediterraneo e in Europa appartenne ai clans etiopici che s'affollarono sul delta e poi si espansero mediante il ver sacrum, ossia mediante il distacco sacro. Certi studiosi credono ancora all'origine glaciale o germanica o glaccio-germanica e classificano il primo linguaggio europeo come indo-germanico o, secondo l'ipocrita moda del politically correct, come indo-europeo. Non indugio a illustrare il compromesso esistente tra le definizioni indo-germanico ed indo-europeo. Se qualche germanista lo volesse spiegare senza preconcetti, sarebbe da ringraziare. In ogni modo, in questa sede bisogna stabilire la verità e spiegare che il concetto di indo-germanico o indo-europeo è soltanto ideologico. Purtroppo tale concetto avviluppò sin dall'inizio, loro malgrado, gli studi di gente serissima che s'applicava alla comparazione dei linguaggi basandosi sulle poche evidenze disponibili fino a 200 anni fa.
Quegli studiosi di linguistica erano rimasti intrappolati, loro malgrado, dalle forti istanze nazionaliste di quei tempi. Fu allora che nacque la nazione germanica e bisognava nutrirla di tanti miti affinché crescesse. Nessuno scandalo, ben inteso. Ogni nazione ha bisogno del collante dei miti, non solo i tedeschi. Uno dei miti ariani che i tedeschi vollero intestarsi fu la favola degli Iperborei, la quale nacque in forza di un'antica paronomasia, cioè per un evidente pasticcio linguistico fatto dai greci già 3000 anni fa. Essi, avendo perduto da secoli, specie dopo la guerra di Troia, i legami col passato, pensavano che gli Iperborei fossero un popolo che stava Hyperboreas, oltre il vento del nord. Così, senza riflettere, gli Iperborei furono collocati al polo e furono citati dall'inno omerico 7 da Pindaro, Virgilio, Orazio, Pausania, Strabone, Plinio, Pomponio Mela, Apollonio Rodio. A quei tempi non esisteva la scienza linguistica e nessun erudito volle mai riflettere sulle stupidaggini che tramandava. E mai venne incuriosito dalla contrapposta leggenda delfica, secondo cui il dio Apollo, ossia il dio Sole, passava dagli Iperborei i mesi invernali, ossia i mesi freddi. Nessun erudito si era accorto che la sconnessa favola popolare era maturata a causa di un responso dell'oracolo di Delfi, confezionato per esplicare didatticamente ai marinai e pure agli astronomi i corsi e ricorsi stagionali del Sole, in base ai quali il Sole d'inverno scende a sud, va a visitare gli Iperborei. Era a sud che quegli eruditi avrebbero dovuto guardare, non a nord. Agli eruditi non era nemmeno servita l'affermazione dello storico Erodoto, seguito poi da Callimaco, un saggio poeta alessandrino, secondo cui gli Iperborei nel lontano passato portavano grano al santuario di Delo, al centro dell'Egeo, portavano grano ad Apollo, al dio Sole, perché il grano è il più potente nutrimento regalato dal Sole. Il grano non nasce al polo. Non serve molta acribia a capire che il termine Iperborei è un arrangiamento fonetico dell'egizio perbuur. Analizzando le sillabe abbiamo per, sbocco del fiume, buur, sito della grandezza, della maestà, della ricchezza, della prosperità. Per buur indicò in origine il delta, lo sbocco del Nilo, il sito della ricchezza. E sappiamo che prima della metallurgia la ricchezza si esprimeva in grano. Va da sé che la favola degli Iperborei era nata nel delta al principio del Neolitico. Un mito collegato agli Iperborei è Thule, la quale, diciamolo subito, è l'Islanda. Il primo esploratore, Pitea da Massalia, nel 330 a.C., parla di Thule come di una terra di fuoco e di ghiaccio, nella quale il sole non tramonta mai.
e geograficamente sta a circa 6 giorni di navigazione dall'attuale Gran Bretagna. Questa è la fotografia dell'Islanda. Tacito nel De Vita Iuli Agricole scrisse che la flotta romana circumnavigò la Britannia e giunse alle Orcadi, spingendosi poi in vista di Thule, ma rinunciò a sbarcare per l'imminenza della brutta stagione. Virgilio, nella Prima Georgica, scrive «Tibi serviat ultima Thule», ossia si metta al tuo servizio persino l'estrema Thule. Era un ossequio ad Ottaviano. Thule deriva dall'etrusco tular, confine, a sua volta dall'egizio tur, respingere, rimuovere, più ar, from. Dunque turar è un confine che respinge. Thule infine fu dimenticata nella sua entità, nonostante che fosse stata colonizzata dai vichinghi. Essa però tra i germani rimase come mito e divenne una nozione geografica dei gruppi occultisti. Esempio, la società Thule, Thule Gesellschaft, fondata il 18 agosto 1918, identificava in Thule l'origine della saggezza della razza ariana, terra di giganti biondi, occhi azzurri, pelle chiara, che dominarono il mondo, ma persero il dominio per essersi giaciuti con razze inferiori. Il mito della razza ariana identificava l'uomo di Thule con gli Iperborei. Ecco come le fantasie divennero categorie culturali presso i nazisti. Dovrebbe essere obbligo della scienza svelare i falsi miti. Invece le accademie su di essi hanno impiantato addirittura delle teorie che vengono rigorosamente tessute sulle lingue germaniche, oltre che sul latino, sul greco, sull'antico iranico, sull'antico indiano. Il paniere interessato da quelle teorie, la cosiddetta Ursprache indo-germanica, raggiunge a malapena 15 lingue rispetto alle centinaia di lingue che negli immensi territori evidenziati venivano parlate 2-3 mila anni fa, sin da tempi immemorabili. Tra le lingue selezionate dagli indo-germanisti mancano molte lingue parlate 2-3 mila anni fa, quale il sardo, il corso, le 32 lingue dell'Italia augustea, la lingua sicula, la lingua osca, da cui è fiorito il napoletano, le numerose parlate celtiche sparse in Francia, Spagna, isole britanniche, Irlanda, le parlate dalmatiche pre e post Geronimo. Oltre a questa imperdonabile carenza, mancano tutte le lingue semitiche dei tempi pre-augustei, manca infine la lingua sumera e manca la lingua egizia. Non intendo inserire in questo contesto la cultura di Andronovo, che fiorì nell'Asia centrale dal XV al XIII secolo a.C., studiata da Elena Kuzmina, The Origin of the Indo-Iranians. La studiosa pone una seria ipoteca, aprendoci alla novità che la lingua indoeuropea sarebbe nata proprio tra le tribù Andronovo. Ma discuterne qua significherebbe appesantire un quadro che in questa sede, se possibile, occorre snellire.
Etimologia. A questo punto penso che nessuno possa accettare una lingua originaria rintracciata soltanto tramite le lingue germaniche e tra le poche costituenti in toto il 10% di un paniere. Anche accettando l'ampliamento alle tribù Andronovo, il quadro non si amplia molto. E in ogni modo le accademie restano inamovibili. Su quel commovente 10% hanno fatto quadrato ed hanno persino inventato la pratica comparativa, una procedura che mette a confronto soltanto le lingue del loro paniere, oppure mette a confronto singole parole prese da quel paniere, e chiamano questa comparazione pratica etimologica. Ma noi e loro conosciamo la vera definizione di etimologia, la quale indica lo scavo nei tempi passati, operato al fine di trovare un arcaico capostipite alla parola che stiamo indagando. Lo scavo diventa di per sé una sorta di carotaggio e non possiamo fermare il carotaggio fino a quando non avremo trovato la parola delle origini. Falsa etimologia. La loro pratica comparativa non consente il carotaggio, ma solo confronti orizzontali di parole più o meno coeve. Comunque gli vada, le loro comparazioni si bloccano sempre allo strato latino, oppure, ma è lo stesso, allo strato greco. Quegli studiosi, non facendo carotaggio e quindi non potendo indicare la vera origine, la inventano. Ripeto, la inventano. Ossia ci mettono un asterisco ed abbinano all'asterisco la parola inventata. Esempio, blood, sangue, dall'indoeuropeo bloc. Vedi avviamento alle etimologie inglese e tedesca. Door, porta, dall'indoeuropeo dura. Vedi Mastrelli, grammatica gotica. Il loro sistema non dà frutti. Anziché portare il ricercatore alla meta, lo trascinano in un baratro senza risalita. Si osservi adesso la vera etimologia di blood e d'oro. Si osservi ora la falsa etimologia per Goetz. Adesso osservate la vera etimologia di Goetz. Tutto ciò avviene perché gli indoeuropeisti o germanisti non vogliono prendere coscienza che le loro commoventi 15 lingue non bastano a connotare la lingua delle origini. Per tracciarne i connotati occorrono le tante lingue da me citate. Insomma, se oltre alla sua brava comparazione un ricercatore vuole trovare veramente le origini, deve aprire i dizionari e le grammatiche di tutte le lingue apparse nel Mediterraneo prima di Augusto. Soltanto quei dizionari, confrontati fra loro, consentono un sano e proficuo carotaggio. Un ricercatore deve aprire, oltre al dizionario etimologico della lingua sarda, e la corrispondente grammatica storica della lingua sarda, anche i tanti dizionari e grammatiche delle lingue semitiche, ebraico, aramaico, fenicio, ugaritico, assiro, babilonese, accadico, oltre ai dizionari e grammatiche della lingua sumera e di quella egizia.
Le vere etimologie non si acquistano al mercato e nemmeno pendono dalle nuvole. Un ricercatore le può ricavare se ha studiato bene greco e latino, oltre alle lingue che essi insistono a chiamare indoeuropee. Ciò non basta, perché occorre approfondire la propria erudizione sulle grammatiche e i dizionari delle lingue semitiche, ed in più sul sumero e sull'egizio. Eppure tutto ciò non basta ancora quando al ricercatore manchi il dono dell'intuizione e dell'interpretazione. Insomma, la ricerca etimologica non è un viaggio turistico esclusivo tra le rovine di Roma e di Atene, tantomeno è un viaggio di piacere, è invece un severo pellegrinaggio attento e rigoroso tra numerosi reperti antichi, non solo linguistici, che vanno interpretati e confrontati con affilata disciplina, dove la componente del dubbio non può essere d'ostacolo, ma anzi di pungolo nel sistemare un quadro d'insieme coerente e illuminante. Schematicamente dico che per operare bene l'etimologia si applica la tecnica del triangolo, ponendo agli angoli di base un vocabolo nonché quello messo a confronto. Essi devono essere omofoni o della stessa classe omofonica e ponendo al vertice un semantema comune. Ad esempio, è inutile confrontare l'italiano foro buco con l'italiano foro luogo dove si esercita la giustizia. Al vertice non c'è alcun significato comune. Vediamo adesso la falsa etimologia di italiano ciao, quella proposta dai filologi romanzi che sosta nebulosamente sulle parole da loro stessi neghitosamente incomprese, senza che nemmeno gli si voglia additare una madre adottiva. Ora vediamo la vera etimologia di ciao, la quale, come si può notare, ha delle chiarissime basi egizie. Vediamo adesso la falsa etimologia di ancora, per la quale il dizionario etimologico della lingua italiana plana dritto sul latino ancora, in base all'ideologia che l'italiano debba per forza derivare dal latino. E si conforta ancora con una coeva parola greca. Questo è il primo errore che commettono, ma ecco il secondo errore. La base etimologica viene fissata nel greco ankos, curvatura, e ciò soltanto perché ankos somiglia ad ancura nel suono, ma non vi somiglia nel significato. Adesso osserviamo il vero triangolo di Ancora che ha vivissime basi egizie. I monosillabi. Più su abbiamo sorpreso Mastrelli produrre la falsa etimologia del gotico Getz, capra, che secondo lui proviene dall'indoeuropeo gaudis. Egli ha sbagliato 2 volte. La prima perché ha inventato la parola, vedi il suo asterisco. La seconda perché propone per una parola originaria 2 sillabe, cadendo in un fallo imperdonabile. Invero Mastrelli e tutti gli indoeuropeisti una cosa l'avevano azzeccata, scrivendo nei propri libri che il linguaggio nacque dappertutto in forma di monosillabi. In ciò io concordo, anche perché il fenomeno è intuitivo. Non a caso l'egizio ed il sumerico, le lingue più remote dell'umanità,
sono scritti a monosillabi e laddove presentino bisillabi, questi sono divisibili in sillabe, ognuna col suo significato. È ovvio che il patrimonio lessicale apparso alla storia con egizi e sumeri è lo stesso patrimonio elaborato dal Neanderthal al quale si somma, fondendosi, il patrimonio elaborato dal Sapiens. Ne risulta un vocabolario dizionario immutato da centinaia di secoli, arricchito e mai logorato grazie alla religiosa custodia esercitata dalle successive generazioni sul delta. Una sola vocale o una sola consonante, così furono espresse le prime parole. Quindi abbiamo A nel sumerico A, acqua, nell'egizio A, andare, e nell'egizio A, uomo vecchio. Abbiamo in opposizione E nel sumerico E, parlare, parimenti si oppone I, sumerico I, vestito, egizio I, una esclamazione. Si oppone anche U, esempio, sumerico U, terra. Quanto alle consonanti, per il sumerico propongo le seguenti parole. Ba, coltello, be, misurare, bi, particella avverbiale, bu, perfezione, ab, vacca, eb, forma ovale, ib, arrabbiarsi, ub, grotta. In egizio abbiamo ba, anima, bi, meravigliarsi, bu, casa. E così via per ogni lettera dell'alfabeto e per ogni gemellaggio di questa con le vocali. Con questi semplici monosillabi ogni lingua produsse 300-400 parole. Queste sono le prime parole dell'umanità e bastarono ad andare per il mondo e far maturare un vocabolario complesso misurandosi con la natura, col pensiero, col diritto, con la religione. Ancora oggi a noi cittadini superbamente moderni bastano 300 parole per vivere in società, oltre alle poche decine di parole peculiari ad ogni professione. Ecco come nacque il linguaggio. Le restanti parole che arricchiscono i vocabolari moderni sono soltanto una conseguenza. Ad esempio, il latino agoo, faccio, agisco, greco agoo, fu già monosillabo nel sumerico ag, to make, egizio acht, cosa, affare, faccenda, da cui latino actum, atto, azione. L'italiano asso, una figura delle carte da gioco, ha base nel sumerico ash, uno, ittita ash, uno. L'inglese cut, tagliare, ha base etimologica nel sumerico kud, tagliare. E così via per migliaia di monosillabi. A ben considerare, i monosillabi dell'Antico Oriente non superano complessivamente alcune migliaia. Inutile stare a cincischiare, quelle poche migliaia di voci costituiscono ancora oggi la base di tutte le lingue europee. I polisillabi. Nel volgere dei secoli, però, sortirono anche polisillabi. Essi cominciarono ad apparire nella lingua accadica, la quale sembra avere così una patina più moderna, più vicina a noi. Ma attenti, siamo noi oggi a percepire le parole accadiche quali polisillabi. In realtà esse sono composte dagli stessi monosillabi egizi e sumeri,
che ora nella nuova scrittura appaiono agglutinati tra loro e magari modificati dal Sandi e dallo stato costrutto, o dalla metatesi, o dalla metafonesi nei processi di assimilazione, col solo effetto di cucire insieme le antiche parole concetti. Quasi nulla è cambiato rispetto all'antica grammatica in cui ogni sillaba, una volta agglutinata, riceveva la sua funzione sintattica secondo la posizione nella catena parlata. Vedi al riguardo la grammatica sumerica. I polisillabi accadici nacquero proprio con questa funzione, cioè come sintagmi, come legami di parole che andavano a costituire i plinti dell'organizzazione sintattica. Oggi quei polisillabi accadici ed anche gli attuali polisillabi vengono percepiti soltanto come espressione anchilosata priva di valore sintattico. Ad esempio, il trisillabo aurora, latino, viene percepito come unica immagine mentale, chiarore purpureo associato allo spuntar del sole. Invece le sue origini egizie evidenziano il processo mentale che fu necessario a comporre il trisillabo. Furono impiegati 3 fonosemantemi. Aur, concepire, essere incinta, più grande Dio, più Ra, il sole. Il trisillabo aurura significò colei che partorisce il gran Dio Ra. In esso percepiamo sinteticamente ma distintamente l'immagine della dea gravida che partorisce ogni giorno davanti allo spettatore stupefatto. 2, l'immagine della gloriosa immensità del parto. 3, l'immagine del sole quale aspetto del Dio sommo. Il greco arche, principio, origine, prima causa, deriva dall'accadico archu, luna, dea luna, primo giorno del mese, inizio della lunazione. Base etimologica di arche è l'egizio ar, creare, generare, più ha, day, time, season. Il composto in origine significò colei che genera il tempo. Infatti è con la luna, con i quarti di luna, che gli antichi scandivano il tempo. Non a caso l'uomo primitivo, nonché tutti i semiti, hanno sempre contato in base 4, in base sessagesimale, ammoniti dal corso mensile della luna. Dedalo era un personaggio mitico nel quale i greci impersonarono il primo sviluppatore dell'arte architettonica. Poi egli scappò dal labirinto volando con posticce ali di piume. Il suo nome ha base nel sumerico Dedallu, il costruttore volante, composto da de, formare, costruire, più dal, volare, più Lu, colui che. Sirena, nella mitologia greca, è il mostro marino metà donna metà pesce, il cui canto affascinava i naviganti. La base sta nel sumerico shir, cantare, più en, incantesimo, fascinazione, opera di magia. Originalità del gotico. La lingua gotica è bellissima. Il popolo dei Goti ebbe l'orgoglio di gestire in totale autonomia il proprio genius lingue.
crearono una grande lingua perché si sentivano un grande popolo. Si sentirono sovrani persino quando dimorarono entro i confini di Bisanzio. Si contano a migliaia le parole esclusivamente gotiche, generate dagli stessi Goti, mai accattate dagli altri linguaggi. I Goti erano anche poeti. Chi mai, se non un Goto, avrebbe chiamato la neve pioggia di lana, vularis. Consapevoli di fare calcoli in base 4, chi mai, se non loro, avrebbe chiamato il numero 8 le due mani, ossia 4 più 4. Per quanto mischiati col regime bizantino, chi mai, se non loro, si sarebbe rifiutato di accattare il greco angelos nunzio, che già aveva pervaso tutta l'Europa? Lo rifiutarono e memori delle antiche radici forgiarono Erus, dall'egizio eri, visitare. Il genius lingue dei Goti fu sempre vigile, orgogliosamente vigile, e si poterono permettere di rifiutare il latino liber, libro, e persino il greco biblos, perché la memoria atavica non era scomparsa e Wulfila scrisse la Bibbia chiamandola bocca, da cui il tedesco Buch, la cui base etimologica è l'egizio bech, tagliare, intagliare, incidere la pietra. Il libro, the book, in origine non fu altro che l'esito dell'impegno dell'apicida egizio e poi per estensione l'attività dello scriba sul papiro. L'apicida e scriba erano due artisti che lasciavano ai posteri le memorie scritte, le arti del popolo. Andate in Egitto a vedere il sommo livello artistico delle iscrizioni scolpite e incise profondamente. Andate al Museo Egizio di Torino. Ecco cosa significa Bok. Ecco il valore delle nostre origini arcaiche. Il nostro cordone ombelicale è legato all'Egitto. Un popolo difende l'orgoglio dell'appartenenza e Dothins, la morte, lo stato di morte, fu condiviso soltanto dall'anglosassone death, morte. Mentre la base etimologica rimase l'egizio Dhuat, il nome più antico dell'inferno, un nome arcaico per indicare il mondo dei morti. Dhuait, morte, distruzione. Dhuaut, abissi. Uno dei 1000 concetti che i Goti rifiutarono di condividere con latini e greci è quello della Vergine, espresso con Magath. Riaffiorò poi nel tedesco Madchen, ragazza, ma affonda nel sumerico Mahtab, donna in età di calore. Scopriamo una personalità fresca e primigenia anche in Maui, bambina, vocativo, in latino puella, surge. Maui ha base nell'egizio Maui, gatta. Questa è una onomatopea da Mau, il miagolio del gatto. Considerato che i gatti per gli egizi erano sacri e che l'episodio evangelico riguarda la risurrezione di una bambina, sembra persino ovvio che Wulfila abbia scritto gattina alzati, Maui urris, anziché il greco e pais egeiru, bambina svegliati. Si noti adesso il poetico concetto di italiano ruga
espresso dal gotico mele, dall'egizio mert, viuzza del villaggio. Ricordo sempre che gli egizi rendevano la l con r. Pari poesia abbiamo nel gotico sparua, passero, poi divenuto inglese sparrow, significò pastore dei canali, dal sumerico par, irrigation, ditch, più shepherd. Ovvio che i passeri prediligano vivere lungo i canali pieni di insetti. Senza la base egizia nessuno di noi avrebbe mai tradotto l'inglese sport, che deriva dal gotico sport, leggi sports, stadio, pista da gara, a sua volta radicato nell'egizio pert, campo di battaglia, vigore, forza, assalto, con la particella esaltativa egizia s, che produce quindi spert, da cui sports. Difficile trovare un concetto più pertinente e primitivo del gotico tungo, lingua, inglese tongu, da egizio tha-ankh, tenere vivo. Traduciamo il significato primordiale, quella che esprime la vita. La lingua era quella che esprime la vita. Simile concetto ha il gotico zanku, render grazie, dall'egizio za, dare, attribuire, più anku, la vivente per antonomasia, cioè quella beatificata in cielo, epiteto della dea Iside, che era insomma la nostra Madonna. Il composto zanku significò render grazie, dare auguri di salute. Persino il paradiso fu espresso dai Goti con parola originale, scartando l'avestico pairidaisa ed il greco paradaisos, e invece dicendo uangs, la cui base etimologica è l'egizio serpente o dio serpente, ed anche un genere di pozzo o sorgente nella grande oasi. Badate la distinzione dei concetti. Più anku, vita, che significa anche eterno, albero della vita. Traduciamo uangs come giardino della vita eterna. In alternativa possiamo tradurlo come giardino del dio serpente. Guardate l'incredibile valore della traduzione wulfiliana, la quale si ricollega ai più profondi concetti del primo libro di Enoch, oltre che ai concetti della Genesi. Concludendo, il dizionario etimologico della lingua gotica da me redatto non solo dà l'etimologia all'intera lista dei vocaboli wulfiliani, nessuno escluso, ma rivela una tecnica sicura e innovativa, il modo scientificamente corretto di tradurre un vocabolo arcaico, restituendo ad esso la pienezza delle origini e cancellando i 2 secoli a noi vicini, durante i quali la lingua gotica sostanzialmente è stata mistificata, ridotta a cortile personale di pochi germanisti, addomesticati ai miti dell'uomo ariano e poco avvezzi alla disciplina scientifica. Grazie.